Questa è la nostra docking station della Sabre. Vediamo subito che sul retro troviamo il collegamento USB 3.0, il tastino on off e l'alimentazione a 12 volt. Qui abbiamo due slot, lo slot numero 1 e numero 2 per hard disk da 3 pollici e mezzo o da 2 pollici e mezzo, sia SATA che SATA 2 che anche SSD. Qui abbiamo il pannello che riguarda la clonazione, ovvero possiamo fare una copia esatta di un hard disk, inserendo l'hard disk con i dati nello slot 1 e l'hard disk vuoto nello slot 2. L'importante è che l'hard disk vuoto sia di dimensioni pari o superiori rispetto all'hard disk contenente i dati. Inseriamo i due hard disk, teniamo premuto il pulsantino sino a quando non si illumina il LED di azzurro. Come si illumina lo molliamo e lo premiamo una seconda volta. A questo punto si illumina la percentuale del 25% che indica l'inizio della clonazione. Arrivata al 100%, la clonazione si potrà ritenere conclusa una volta che il LED smetterà di lampeggiare e diventerà una luce fissa azzurra. L'hard disk verrà inserito esattamente in questa maniera qui, molto semplice, e ecco qui. Una volta che si sente incastro, e questo è lo slot.